... ... ... ... ... ... ... ... Sta per partire? No che non parte, se no mica stavo qui a parlare con te! Come, sempre. Va bene lo stesso! Cosa mi hai comprato? Un cazzo! Ma che dici, Gu? Davvero? Sei sempre la stessa! Una tutta acqua? Sì.. Non vedo l'ora! no dai adesso pianta mollala eh? amore ti devo lasciare ora parte c'è la galleria andiamo dopo ciao ciao ciao